Buongiorno a tutti, innanzitutto sono Stefano Liotto e mi occupo di architettura e innovazione tecnologica in Crédit Agricole Italia da circa 6 anni. Architettura, ci tengo a precisarlo, non quella architettura IT. Tempi e costi dei progetti sono simili, ma l'ambito è differente. Due parole sul gruppo. Come si capisce, Crédit Agricole Italia è la società italiana del gruppo bancario Crédit Agricole, gruppo bancario multinazionale francese come sede, diffuso un po' in tutto il mondo, e insomma 52 milioni di clienti, diffuso in 48 paesi. Ha un'organizzazione un po' particolare perché nasce su un modello di casse regionali, un po' come le nostre casse di banche di credito cooperativo, che si sono unite, hanno creato una società, diciamo, madre, che si chiama CASA, Crédit Agricole Société Anonyme, di cui detengono la maggioranza del capitale, la quale società poi a sua volta possiede e controlla una serie o di società prodotto, di società produttrici di servizi nell'ambito dei pagamenti, nell'ambito immobiliare, nell'ambito delle assicurazioni, nell'ambito informatico, appunto. Fatto bene. Grazie. Con l'informatica di gruppo e anche ovviamente tutta la parte delle società internazionali, tra cui c'è il gruppo bancario Crédit Agricole Italia. È un gruppo che si divide anche questo in una serie di società. La principale, diciamo, è Crédit Agricole Italia, che è la banca commerciale, 16.000 dipendenti, quasi 6 milioni di clienti, 100 miliardi di impieghi. Siamo presenti praticamente su tutte le linee di business, o come banca commerciale o comunque come società del gruppo, nella parte assicurativa, nella parte poi di mutui, nella parte grandi clienti, nella parte corporate, nella parte investimenti, e con Crédit Agricole Group Solution c'è anche tutta la parte di gestione informatica di Crédit Agricole Italia. Volevo parlarvi oggi della nostra esperienza di API Transformation in Crédit Agricole Italia. È una sfida che è cominciata all'incirca nel 2018-2019, sostanzialmente con l'introduzione della normativa PSD2 per l'apertura dei sistemi informativi bancari a terze parti, e questo ci ha permesso appunto di avviare questo percorso di trasformazione dei sistemi informativi e di apizzazione. Il nostro contesto, noi non siamo una società, diciamo una software house. Quello che facciamo nell'ambito dell'IT, nell'ambito dell'informatica, lo facciamo a supporto di quello che è il business dell'azienda, tutta la parte rivolta alla nostra clientela. L'apizzazione è uno degli elementi fondamentali di questa parte di trasformazione dei sistemi informativi, assieme a tutta una parte di containerizzazione, quindi gestione, diciamo, flessibile e scalabile dell'infrastruttura. Tra l'altro il nostro utilizzo di VS2 è appunto una versione containerizzata, e tutta la parte di DevOps e la gestione dei progetti e lo sviluppo software in maniera agile. Qua a fondamenta avete l'automazione, perché cerchiamo il più possibile di applicare logiche di automazione. Di questo parlerò nella seconda parte della presentazione, in maniera il più spinta possibile, appunto a beneficio di quelli che sono gli obiettivi di business. Riduzione tipicamente del time to market, quindi dare maggiore flessibilità al sistema informativo per consentire una riduzione dei tempi di progetto, un rilascio di applicazioni, di prodotti, eccetera, molto più rapido. Tutta una questione poi della compliance, anche normativa, e ovviamente anche tutta la parte di riduzione, di efficienza, diciamo, operativa, quindi riduzione di costi dello sviluppo, della gestione. Questa dovrebbe essere una sorta di casetta, ma insomma vedete, è il motivo per cui ho fatto architettura IT e non le vere architetture. Gli obiettivi IT4IT appunto che ci siamo dati, vedete, insomma, un po' più nel dettaglio, la parte di sinistra sono gli obiettivi della banca, insomma gli obiettivi che ci dà la banca, quindi con dei KPI, devo dire, parecchio sfidanti: riduzione del time to market, come dicevo, digitalizzazione della nostra offerta, del percorso clienti, l'aumento della soddisfazione utenti
interni ed esterni, perché non dimentichiamoci che comunque 16.000 dipendenti, cioè una quota di dipendenti, di clienti interni assai notevole, e efficienza operativa col contenimento dei costi. Tutto questo ovviamente deve essere sostenuto da una trasformazione IT corrispondente, e vedete che le prime due voci sono sostanzialmente un utilizzo del cloud, quindi una migrazione intelligente ed efficiente dei sistemi verso il cloud, dove questo effettivamente in maniera ragionata è conveniente, perché il cloud è passato ad essere un po' una panacea a tutti i mali, una sorta di formula magica per ridurre i costi. Ci si è resi conto in realtà che anche questa è una scelta che va fatta con un criterio. E in secondo luogo aumentare il livello di applicazione dei sistemi informativi. Sembra poi citare questa slide, non l'ho fatta io per questa presentazione che devo parlare di API, ma una slide presa dal piano dei sistemi informativi, che quindi delinea le linee generali di trasformazione di tutti i sistemi informativi. È una slide comunque fatta per il top management, quindi vuol dire che insomma, questo è un argomento che è importante anzitutto per l'azienda, al di là poi delle architetture. La modernizzazione del core banking, quindi riduzione della quantità e dell'utilizzo, del tempo di utilizzo di tutte le applicazioni legacy, insomma su 3270, su sistemi mainframe, che ahimè nel settore bancario è ancora assai presente. La componente dati, quindi estrarre il maggior valore possibile dai dati che abbiamo, che non sono pochi, ma diciamo che possono essere sfruttati molto meglio, e anche con logiche di intelligenza artificiale, di analisi poi di comportamenti dei clienti, eccetera, eccetera. E poi chiaramente poi tutta la parte di costi operativi, in particolare di nuovo l'azzeramento della crescita dell'utilizzo del mainframe, che insomma, è una voce di costo rilevante per quelli che sono i nostri costi operativi. Questa è l'architettura target, mi occupo di architettura, quindi ho ritenuto opportuno inserire una slide di architettura che va un po' a dettagliare in quello che è il mio ambito quello che ho detto poc'anzi. È un'architettura complessa, diciamo, che però va a coprire a 360 gradi quella che è l'esperienza, se vogliamo, sia cliente esterno che cliente interno. In senso anteorario, dall'alto alla mia sinistra, scrivania digitale unificata per tutti i gestori, quindi introdurre un front-end unico, un processo unico di gestione per tutta la parte di filiale, che adesso è abbastanza parcellizzata in applicazioni ed M processi differenti, quindi ha una difficoltà anche operativa anche per l'operatore di filiale, per il gestore. Tutto un presentation layer che nel nostro target è un'architettura a micro front-end. Vedete l'API layer che si situa al centro dei nostri sistemi informativi. Quello che noi, su quale puntiamo molto è una logica cloud native e Kubernetes, se vogliamo, quindi stiamo puntando molto sul VS2 micro gateway, perché abbiamo visto che ci consente un'ottima flessibilità e un'elevata resilienza dei nostri sistemi informativi. Un'architettura ad eventi, quindi per lo scambio di informazioni nella maniera, diciamo, con tecnologie più moderne possibili. Parte di landing zone multi-cloud, quindi abilitarsi all'utilizzo di tutti i cloud provider di mercato, tipicamente Amazon, AWS e Google Cloud Provider, utilizzando delle regole di ingaggio definite, anche qui ragionate principalmente per questioni di sicurezza, perché insomma il settore in cui noi operiamo è un settore altamente regolamentato e sono cose che non ci possiamo permettere di fare, e comunque la gestione del rischio deve essere sempre in cima, o comunque tra i primi dei nostri pensieri, ecco. Tutta una parte di documentale integrato, e poi vedete a destra tutta la parte di dati, ne ho parlato poc'anzi, insomma fare in modo che ci siano dei repository unici di dati su quali si possono creare elaborazioni, ma anche consentire l'accesso a questi dati da parte dell'utente al fine di estrarre il maggior valore aggiunto possibile poi per quelle che sono le varie operazioni applicative o di business o di intelligence. Questo, se vogliamo, è il cosa, il dove vogliamo arrivare. Adesso ci siamo posti ovviamente il problema di come arrivarci. Questa API transformation va bene, è bella, interessante, vogliamo farla. Come la vogliamo fare?
noi abbiamo agito su questi tre assi, che io ho voluto mettere in ordine crescente, se vogliamo, un ordine crescente sia di difficoltà, che però anche poi di ritorno e di, come dire, ampiezza del perimetro che vanno a coprire. Il primo è l'asse tecnologico, semplicemente si rendono le API esposte su VS2 alcuni servizi tecnologicamente accessibili solo tramite VS2. Posso fare l'esempio dei microservizi che noi poi vedremo più nel dettaglio, ma deployiamo in maniera automatica e quindi possono essere resi accessibili solo su VS2, dei CVS che sono interfacce CX Web Service, interfacce di colloquio con mainframe, sono protette da certificati client. Si può semplicemente decidere che l'unico certificato client abilitato a invocare questi servizi è quello di VS2, gioco forza, però siamo già contenti, siamo sicuri che tutte queste nuove cose passeranno sicuramente su VS2 sotto forma di API. Approccio relativamente sicuro, relativamente efficace. Qual è il problema? Il problema è che questo approccio ha i suoi, insomma, va usato con un certo criterio. Io sono di Padova, allora, è salito qualche settimana fa agli onori delle cronache nazionali un caso di una città in provincia di Padova che ha messo a nottetempo un autovelox, no, Cadone, forse qualcuno se lo ricorda, e in un mese ha fatto 20.000 multe. Ma, insomma, messo a nottetempo, messi i cartelli come a norma di legge, nottetempo è stato messo, nottetempo è stato fatto esplodere con la polvere da sparo, e quindi insomma questa è stata un po' la reazione, questa imposizione normativa di tipo tecnologico, se vogliamo. Ecco, il rischio che vogliamo evitare è proprio questo, andare ad imporre delle cose che poi la gente si trova di fronte e non possono essere schivate, e quindi insomma, le cose accadono perché la gente le fa proprie e perché le fa accadere. Fare le cose contro le persone, contro quelle che possono essere le altre funzioni, tipicamente le aree applicative che si occupano ovviamente di tutte le varie applicazioni interne ed esterne, è un problema. Insomma, andare allo scontro, andare all'ostacolo può dare il guadagno immediato, ma alla lunga molto probabilmente non pagherà. Quindi diciamo, insomma, saliti di un gradino e siamo andati su tutta la parte di processo, quindi capire qual è tutto il processo di change management anche interno aziendale delle applicazioni e inserirsi in questo processo per favorire l'uso e l'introduzione di API e di un'ottica di apizzazione. Ne parlerò un po' più nel dettaglio dopo, però ci sono dei punti di controllo nei quali ci siamo potuti inserire in maniera abbastanza naturale, e chiaramente quei punti, se vogliamo, possono essere punti di ostacolo, di blocco in certi casi, ma insomma con anche una certa flessibilità, punti di knowledge sharing, punti di educazione, comunque di informazione nei confronti dei colleghi, e quindi diffondere anche questo nuovo modello di gestione dei sistemi informativi e dei flussi informativi tra le varie componenti del sistema informativo. L'ultimo, il più ambizioso, no, è la cultura, quindi diffondere in azienda la cultura di una pizzazione dei sistemi informativi, e questo chiaramente è il più complicato, ma perché innanzitutto richiede che la gente faccia propria questa cosa. Noi architetture possiamo avere per le nostre competenze, per il nostro lavoro, la visione, capire immediatamente quali possono essere i vantaggi, aver fatto, come dire, un'analisi rischi-benefici, però siamo noi di architettura, insomma, l'abbiamo fatto, il nostro lavoro va bene. L'idea adesso è di farlo capire anche agli altri che magari non fanno il nostro lavoro, per i quali magari già solo l'idea di parlare di un API bisogna andare a spiegare che cos'è un API, che cos'è un API manager, che cos'è un API gateway, perché c'è, per a cosa serve, e quindi insomma col tempo è un lavoro che stiamo ancora continuando a fare, però senz'altro è il più complesso, ma è quello che si spera nel futuro porti anche a lungo termine i frutti maggiori, ecco. Quello che abbiamo, due parole se vogliamo su quella che è la nostra esperienza nelle difficoltà che abbiamo incontrato. Tipicamente quando si va a introdurre un qualcosa di nuovo, un cambiamento, la prima reazione che si è: no, questa cosa non la voglio, di cosa stai parlando? Ecco, e quindi c'è una certa resistenza al cambiamento, ma insomma è naturale. Le cose le persone imparano a farle nel tempo, diventano efficienti, e quindi chiaramente qualsiasi cambiamento richiede un transitorio, un apprendimento di nuovi processi, nuove metodologie,
e quindi un minimo di resistenza credo sia insomma quantomeno scontato e ci sta anche se vogliamo. API Manager vuol dire comunque introdurre un componente comune che va utilizzato secondo un certo metodo. Non possiamo introdurre l'anarchia sull'API Manager per cui ciascuno se lo usa per i fatti suoi, perché sostanzialmente diverrebbe inutile. Quindi insomma, l'esigenza è anche quella di normalizzare quello che viene fatto, la nomenclatura delle API, il context, la documentazione, la definizione degli API in termini di swagger, eccetera, eccetera, e tutto questo ovviamente introdurre degli standard vuol dire che le singole aree applicative che prima erano abituate a lavorare con autonomia pressoché totale si trovano davanti a uno scoglio a dover fare le cose non più come vogliono loro ma come vuole qualcun altro fondamentalmente, e quindi anche questo è un pain point se vogliamo di quella che può essere l'API transformation, almeno da noi, ecco. La difficoltà di un nuovo processo, anche qui spesso e volentieri la reazione è l'ennesima incombenza burocratica, gli ennesimi gate da passare, gli ennesimi controlli, le ennesime autorizzazioni, e quindi anche questo insomma poi ovviamente il timone da parte dei singoli applicativi delle persone sui progetti è sempre uno: qual è il rallentamento che questo andrà a introdurmi nella gestione del progetto, nei tempi progettuali, e qual è l'effort supplementare che mi richiederà, quindi costi e tempi, classicamente. Verso 2 stesso, in realtà per come l'abbiamo introdotto noi, è un componente che si situa un po' alla frontiera di diverse competenze. L'abbiamo voluto noi come architetture, ci abbiamo creduto, l'abbiamo diffuso. Di per sé però un API Gateway può essere visto come un componente infrastrutturale, noi siamo architettura, non ci occupiamo di infrastrutture, e quello che avviene su questo VS2 sono comunque attività di change delle API. Quindi ovviamente le API poi erogano servizi applicativi, quindi sono applicazioni che chiamano servizi esposti da altre applicazioni. Quindi ci troviamo un po' all'interfaccia di queste 4 realtà: architettura, infrastrutture, change management e aree applicative. Come abbiamo lavorato per risolvere insomma, il più possibile, diciamo, nei limiti umani, questi punti, diciamo, di attrito, questi pain points. Allora, innanzitutto, dicevo prima, attività di acculturazione. È stato fatto un lavoro molto ampio di knowledge sharing, sono stati creati dei webinar che sono stati fatti anche proprio live, a voce, insomma anche con presenza in auditorium, eccetera, eccetera. È stata creata documentazione in modo che la gente comunque avesse a disposizione dei manuali e dei riferimenti adattati a quello che ovviamente è il nostro contesto, che spiegasse in maniera anche il più chiaro possibile, anche dal punto di vista degli applicativi, quali potevano essere le difficoltà, i punti di attenzione, le esigenze da indirizzare il prima possibile all'inizio del processo progettuale, eccetera, eccetera. Sono stati fatti ovviamente anche incontri one to one con le singole persone, con i singoli gruppi applicativi, ma anche con tutto il management, perché insomma introdurre cose nuove richiede sempre una sorta di anche persuasione generale all'interno dell'azienda. Ovviamente l'azienda prima deve credere a queste cose, però poi queste cose vanno fatte accadere e vanno diffuse, e quindi queste attività sono assolutamente, a mio avviso, necessarie. Dicevo prima la questione del processo: piuttosto che andare a creare un nuovo processo per la gestione delle API, abbiamo voluto inserirci in quello che è il processo esistente di change management, in maniera da non creare uno stream processuale parallelo che, se vogliamo, poteva essere anche in un certo senso evitato, o quantomeno si poteva far finta di non vedere, ma andare sui punti già esistenti. Posso fare un esempio: da noi da parecchi anni qualunque nuova applicazione o evoluzione di un'applicazione esistente richiede di produrre un documento che si chiama documento architetturale, appunto, in cui si delinea l'applicazione, come è fatta, quali sono i suoi componenti infrastrutturali, tecnologici, eccetera, e quindi quali sono anche poi i flussi applicativi con altre applicazioni,
e questo documento viene poi approvato da un tavolo multidisciplinare tra noi, architettura e la sicurezza, cioè, architettura, infrastrutture, la sicurezza, le aree applicative, eccetera, in modo che tutti siano edotti di queste nuove evoluzioni applicative. Quello è stato un ottimo punto per andare ad introdurre questo nuovo concetto di appizzazione, per dire guardate che i flussi non vanno più dall'applicazione A all'applicazione B diretti, ma devono essere disaccoppiati tramite un API Gate, un API Manager, e quindi sostanzialmente il VS2 deve essere il componente di disaccoppiamento in questi flussi. Non verranno più creati o aperti flussi diretti tra applicazioni, tutti i colloqui dovranno passare tramite VS2. Questi poi ovviamente sono anche punti di controllo perché oltre a controllare ovviamente poi si coglie l'occasione anche per fare meglio, per spiegare, eccetera, eccetera. Adottare un approccio flessibile, ovviamente se c'è il progetto normativo che è vitale, che vada in produzione entro la data X, siamo già in ritardo, come sempre capita. L'idea non è di dire no, blocchiamo perché ci sono le API, dovete usare VS2, cerchiamo di adottare un approccio il più flessibile possibile proprio per evitare l'effetto esclusione autovelox. Ecco. Abbiamo creato una casella di supporto per email dove possono essere gestite tutte le problematiche, le domande relative a questo processo di appizzazione, quindi come devo fare, come posso richiedere la pubblicazione di un'API, richiederla, il change, eccetera, eccetera. Una casella insomma, in cui siamo presenti in 3 persone che quindi gestiamo con una certa continuità. Per quanto riguarda invece la gestione in sé di VS2, quindi questa questione multidisciplinare, il punto è stato creare un team che comprendesse persone di change, persone di infrastrutture, persone di architetture, ma anche il più possibile automatizzare tutte quelle attività a basso valore aggiunto, proprio perché la gente non considerasse di vedersi attribuita una patata bollente, se vogliamo, comunque delle attività, delle operation da seguire, ma potesse dare appunto il proprio contributo col massimo valore aggiunto possibile. E questa, diciamo, se vogliamo, è la parte insomma, di introduzione e di gestione di processo di controllo. C'è poi anche l'idea di far vedere a cosa serve tutto questo, quindi introdurre una cultura di gestione dell'errore diversa dalla semplice reazione all'incident, al problema in produzione, perché da questo punto effettivamente VS2 ci ha dato una mano enorme. Avere un API gateway unico ci ha consentito un livello di controllo e di analisi di quello che succede sui nostri sistemi informativi straordinario. Prima il monitoraggio era affidato alle singole applicazioni secondo la buona volontà, secondo la criticità delle singole applicazioni, dei singoli gruppi applicativi. VS2 ci consente di avere un controllo molto fine su tutto questo tramite appunto strumenti di logging, eccetera, eccetera. Nella fattispecie usiamo Elasticsearch e Splunk. Però, ad esempio, vedere il fatto che delle API vanno in timeout perché i tempi di risposta dei back-end sono troppo lunghi, vuol dire che c'è un problema, perché se il tuo back-end risponde in 5 minuti a una chiamata di API, forse c'è qualcosa che non funziona, forse c'è qualcosa che va fatto meglio, forse c'è qualcosa che va ottimizzato e migliorato. Avere una gestione standard e centrale, abbiamo insomma, colleghi che sono venuti da noi stupiti del fatto che potessimo dare loro metriche su volumi di utilizzo delle API, chi chiama cosa, quali applicazioni chiamano i tuoi servizi, con che frequenza, in quali fasce orarie, quali sono i tempi di risposta dei tuoi servizi, delle tue API, quali sono i codici d'errore, quante volte vanno in 500 danno una response errata, quante volte danno un non authorized. E tutto questo chiaramente ha portato comunque anche un apprezzamento sempre maggiore di questo componente. E quindi, insomma, se vogliamo, questo poi ha favorito una sempre maggiore diffusione e una facilitazione di questa trasformazione API. Anche la documentazione dei servizi, avere uno store, un dev portal in cui le API sono pubblicamente consultabili, c'è la documentazione pubblica, ci sono i metodi, gli swagger, è un passo in avanti enorme per un'azienda in cui prima la conoscenza era
nelle mani, ma più spesso nella testa del referente applicativo di chi aveva fatto quella cosa lì. Come faccio a chiamare il tuo servizio? Chi l'ha fatto quel servizio? Ah, l'ha fatto Tizio 15 anni fa, andiamo a recuperare Tizio che 15 anni fa ha fatto quel servizio perché è l'unico che sa come si fa a chiamarlo, insomma. Invece così tutto diventa più semplice, più trasparente, più facile anche da utilizzare. È una parte di compliance automatica perché si introduce una logica OAuth 2 che chiaramente va automaticamente ad essere compliant con quelle che sono le nostre esigenze. Due parole sul due parole veloci su quello che è il micro gateway. Dicevo, noi ci crediamo molto, abbiamo visto i vantaggi. Abbiamo tentato di avere una strategia che combinasse i vantaggi del micro gateway e quelli di VS2 standard. Mi spiego, il micro gateway è eccezionale perché è cloud native, è self-contained, non ha dipendenze da database, non ha dipendenze da share di rete. Abbiamo visto degli incident sul nostro database su cui si appoggia VS2 standard che hanno comportato disservizi sull'internet banking, su moltissime parti. Micro gateway e l'applicazione mobile che lo usa continuava ad andare avanti senza nessun problema. Il problema qual è? È che è un componente tecnico, è un'immagine containerizzata, insomma si basa su file di configurazione, qualunque modifica a caldo va fatta entrando nei file di configurazione, riavviando, viene compilato a partire da una serie di slog, non c'è un'interfaccia, non c'è uno store, un publisher su cui effettuare le attività, lato utente se vogliamo, utente anche insomma non tecnico, non necessariamente avvezzo allo sviluppo o all'utilizzo di infrastrutture containerizzate. Per contro VS2 standard, interfaccia eccezionale, usabilità UX assolutamente di primo livello, questo insomma ce lo dicono un po' tutti in azienda. I problemi sono quelli che citavo poc'anzi, pod che comunque mettono una quindicina di minuti per essere riavviati contro meno di un minuto nel micro gateway, e un potenziale SPOF perché insomma dipendendo poi dall'NFS, dipendendo dal database, sono tutte questioni che se creano problemi tutti i tuoi servizi passano per quel componente soffre un po' tutto il sistema informativo. La soluzione che abbiamo a cui abbiamo pensato è stata unire queste due cose e utilizzare VS2 standard come master delle informazioni, quindi tutte le API, tutte le sottoscrizioni continuano ad essere fatte su VS2 standard. Per alcune applicazioni selezionate, le applicazioni più critiche o col più alto uso in termini di volumi, introduciamo il micro gateway, nel senso che in maniera automatica, dopo ve lo faccio vedere un po' più nel dettaglio, pipeline automatiche, noi usiamo Jenkins come orchestratore di pipeline, vanno a raccogliere queste informazioni, le slog, le sottoscrizioni, le chiavi da VS2 standard e compilano l'immagine micro gateway di conseguenza, e che quindi diventa disponibile per quell'applicazione, però rimane comunque tutta la gestione informativa delle API su VS2 standard con la sua interfaccia e i suoi vantaggi. L'erogazione del servizio rimane sul micro gateway con i vantaggi del micro gateway. Due parole solamente sulla parte di automazione, la citavo prima, è un processo che noi stiamo portando avanti e su cui crediamo molto. Qui vedete i vantaggi, insomma la stiamo applicando un po' a 360 gradi, non solo sulla parte di API ma insomma anche sulla parte di DevOps, sulla parte di sicurezza, anche sulla parte di Green IT e la parte di containerizzazione, perché alla fine l'utilizzo massivo dei container che richiedono automazione perché devono essere deployati in maniera automatica, in maniera flessibile, ci consente poi di utilizzare il cloud in maniera più facile. Si tratta semplicemente di trasferire delle immagini da un data center ad un altro, se vogliamo, parte di Green IT perché comunque aumentano l'efficienza rispetto al puro utilizzo di macchine virtuali. Come l'abbiamo applicata noi? Questo è un nostro caso d'uso, il rilascio di un microservizio che viene fatto in maniera sostanzialmente completamente automatica. Noi usiamo come prodotto di sviluppo Azure DevOps come piattaforma di sviluppo per il DevOps, e il microservizio viene sostanzialmente richiesto e creato tramite work item su Azure DevOps, messe le informazioni di base, nome desiderato del microservizio, framework di sviluppo, eccetera.
la pipeline va a creare automaticamente tutta una serie di attività, di infrastrutture, a creare il pod, l'immagine per il microservizio, eccetera, eccetera, che consente di rendere disponibile fondamentalmente già un template prelavorato allo sviluppatore che può già utilizzare per lo sviluppo del suo microservizio. In questa maniera, cioè, lo scopo qual è? È dire, tu sviluppatore devi sviluppare, il 95%, voglio che il 95% del tuo tempo sia dedicato non a occuparti di infrastruttura, aperture, flussi, provisioning di certificati, eccetera, eccetera, ma dello sviluppare il codice di quel microservizio, la sua logica e il suo valore aggiunto di business. Di tutto il resto mi occupo io, e questo è quello che abbiamo fatto. Una volta disponibile il microservizio come pod containerizzato, diventa facile pubblicarlo e sottoscriverlo su VS2, si lancia un'altra pipeline e semplicemente diventa disponibile su un microgateway che quindi viene compilato con quel microservizio, tra gli altri ovviamente, e diventa disponibile ad essere chiamato come API sul microgateway, quindi in maniera perfettamente standard. Una quarantina di minuti lo sviluppatore ha un microservizio prima non esisteva, diventa disponibile ad essere chiamato in maniera, per quello che è lo standard architetturale nostro nei nostri sistemi informativi, quindi tramite un API gateway, come dicevo poc'anzi. Per quanto riguarda il ciclo di vita delle API, anche qui tramite automation, questa è un'attività ancora in fieri, però vogliamo passare da un processo che comunque richiede 4 attori, qualcuno che richiede non ho API o il change, qualcuno che controlla che sia formalmente corretta, qualcuno che l'approva, un responsabile tipicamente, e qualcuno che esegue l'attività, tutto questo con un giro di email, form, Excel, documentazione varia e una serie di configurazioni manuali, è una cosa completamente automatica. L'istruzione nostra è basata su work item di Azure DevOps, il richiedente inserisce tutte le informazioni, manda avanti il work item, qualcuno lo controlla, lo autorizza, manda avanti, parte la pipeline che pubblica o fa il change nel microservizio su VS2, da 2 giorni a 20 minuti di tempo per rendere disponibile l'API, e insomma anche tutta una serie di vantaggi non ci sono più mail sparse, perché tutto può essere gestito tramite work item, non ci sono più allegati, non ci sono più informazioni che vengono sparse nei posti disponibili, perché la referenza rimane il work item. Stessa cosa per il micro gateway, anche questo. Abbiamo un processo di build che recupera le informazioni dal VS2 standard e la builda l'immagine e la pusha sull'ETR, il Docker Trust Registry, cioè il repository di immagini della farm containerizzata, la farm Kubernetes, e una pipeline di deploy che la deploya sulla farm dei vari ambienti, produzione, poi produzione, sviluppo, eccetera. Insomma, in 5 minuti può essere compilato, può essere disponibile come immagine, in 5 minuti può essere deployato. Tutto questo, insomma, se vogliamo, qual è il nostro risultato di tutto questo? Vedete, insomma, questo è il grafico dell'utilizzo dei volumi mensili di API. In 2 anni siamo passati da circa 300 milioni al mese, ormai siamo quasi su 1 miliardo. Vedete il verdino quando si biforca, perché è stato introdotto il micro gateway, quindi il delta tra le 2 linee è l'utilizzo del micro gateway, che sostanzialmente adesso viene usato dall'applicazione mobile, che come potete pensare, potete immaginare, è un grosso utilizzatore di servizi per noi. Però vedete una crescita sostanzialmente notevole, insomma, triplicare il volume di chiamate mensili nel giro di un paio d'anni. Anche il volume di API pubblicate, secondo me, è comunque un risultato assai notevole, ormai ci avviciniamo quasi sulla soglia delle 500 API. Siamo soddisfatti? Sì, c'è ancora del lavoro da fare, assolutamente sì, si può sempre migliorare, si può sempre diffondere ancora di più, come diceva un mio illustre concittadino acquisito, però eppur si muove. Grazie.